Siete un po' sociali eh di qua, tutti appartati No ragazzi, non volevo che si viena che fai colpighi Ah ecco, capito? Perché l'8 dicembre la girata è stata... È la rovina del mondo dell'enduro, il primo Oh, vedi Dovevi venire qua che non ce la cavori è Dove anni, quelle con le KPM, le volete Hai ragione, hai ragione Hai ragione Ma uno quando si accorge di uno sbaglio Però è... Eh ma prima di cambiare c'è un pezzo Ma se si accorge di uno sbaglio mi ha fatto uno più rosso Stai immaginando, ora doveva fare la carburazione Guarda lo stiamo gradando il briggio Al vittorio di Pesca Ok